pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati, eccoci pronti ad un nuovo viaggio insieme che ci porterà oggi al 1981. È in quest'anno infatti che esce un singolo a suo modo unico, una canzone firmata da Grover Washington featuring Bill Withers, scritta proprio da quest'ultimo insieme a William Salter e Ralph McDonald. Il brano apparteneva all'album di Washington Twilight, uscito nel 1980, e il singolo piacque moltissimo non appena pubblicato. Conquistò a tal punto il pubblico da balzare al secondo posto della Billboard Hot 100, rimanendovi poi per ben 3 settimane. La canzone poi vinse anche un Grammy Award come Best R&B Song, dunque miglior canzone del genere R&B. Si parla di un rapporto a due, inizia con l'immagine di gocce di pioggia che cadono, seguite dall'arcobaleno, di un rapporto che è fatto da solo noi due, si dice letteralmente, due che sono alla ricerca dell'amore e dell'ottimismo sulla riuscita della relazione. Successivamente venne anche inserita nella compilation di Bill Withers' Greatest Hits e in altre raccolte. Tra gli altri riscontri, ecco che si piazzò anche alla terza posizione nella classifica dei singoli soul, sempre di Billboard, dunque negli Stati Uniti, e al secondo posto della Adult Contemporary, mentre nella Cashbox si collocò al quarto. In Europa andò piuttosto bene in Belgio e Olanda, dove arrivò al 16° posto, in Irlanda al 25°, mentre nel Regno Unito si fermò alla 34ª posizione. Quella di Washington e Withers non fu l'unica versione, comunque, perché la canzone fu oggetto di numerose cover, tra le quali quella italiana di Mietta, poi tradotta con sottotitolo Dentro l'anima. Ricordiamo anche quella di Will Smith, contenuta nel suo album di debutto come cantante nel 1997. Nella sua versione vengono campionati testo e musica, ma a differenza dell'originale non si parla più di una coppia di amanti, di un uomo e una donna, bensì di un rapporto tra padre e figlio, e infatti anche il video ne rispecchia i contenuti. Il successo in termini di classifiche fu maggiore rispetto all'originale in questo caso, e infatti diventò secondo singolo nella classifica britannica, terzo in Canada, sesto in Nuova Zelanda, ma 20° negli Stati Uniti. Vi si cimentò anche il giapponese Toshinobu Kubota, musicista, autore, personaggio radiofonico e produttore da oltre 6 milioni di dischi, mentre in carriera ne ha venduti oltre 16 milioni suoi, ed è diventato così l'artista giapponese più grande di tutti i tempi in madrepatria, parlando ovviamente di musica. Noi lo ricordiamo soprattutto perché la sua versione del 1991 era caratterizzata da uno stile reggae con reminiscenza R&B. Kubota oggi è parte del mondo della Sony Music Japan, oltre che autore, ma è stato anche pioniere della hip hop nipponica e ha risentito di influenze, ad esempio, da parte di Michael Jackson, Stevie Wonder, Marvin Gaye e altri. Infine, un'ultima cover di questa canzone è stata realizzata dagli EXILE, mentre non mancano parodie come quella firmata da Bill Cosby.